La teoria della moneta moderna riconosce il concetto di Stato come monopolista della valuta. Per Stato si intende il consolidamento delle amministrazioni pubbliche, tra cui il Ministero del Tesoro e la Banca Centrale. Lo Stato non solo crea la valuta, ma è anche l'unica istituzione che possiede la facoltà di crearla. Per questo si dice che lo Stato è il monopolista della valuta. Inoltre, lo Stato ha anche il potere di imporre la propria valuta e lo fa attraverso l'imposizione della tassazione. Infatti, una volta che la tassazione è stata imposta, allora tutti i cittadini avranno la necessità di guadagnare la valuta necessaria per adempiere al pagamento delle tasse. Altrimenti, se così non fosse, i cittadini si imbatteranno in spiacevoli conseguenze, come ad esempio il pignoramento dei loro beni. Infatti, lo Stato è anche il monopolista dell'uso della forza ed è proprio il monopolio coercitivo che garantisce allo Stato il potere di imporre una tassazione e decidere in cosa questa debba essere pagata. I cittadini, quindi, dovranno pagare le tasse nella valuta di cui lo Stato è il monopolista e saranno quindi disposti ad offrire la propria forza lavoro per ottenere la valuta necessaria per far fronte al pagamento delle tasse. L'imposizione della tassazione all'interno del settore privato crea quindi un'offerta di lavoro e anche una domanda di valuta corrispettiva. Lo Stato spende la valuta che crea e compra l'offerta di lavoro del settore privato. Il settore privato è il settore che ospita famiglie ed imprese. Infatti, ad esempio, lo Stato compra l'offerta di lavoro di medici ed insegnanti e in questo modo si approvvigiona dei beni e servizi reali di cui ha bisogno. Contemporaneamente soddisfa anche la domanda di valuta degli attori privati che necessitano della stessa per adempiere al pagamento delle tasse. Tramite questo processo l'economia si monetizza nella valuta dello Stato e tutti gli attori economici appartenenti al settore privato la utilizzeranno nel merito dei loro scambi commerciali. Il sistema monetario è quindi il mezzo attraverso cui lo Stato crea la disponibilità delle persone a lavorare per lui, il che gli garantisce un continuo rifornimento di beni e servizi reali. La teoria economica mainstream afferma che le tasse servono a finanziare la spesa pubblica, ma questo è un fraintendimento del sistema monetario. Infatti, così come ogni monopolista di qualsiasi bene non può riscuotere il bene in questione senza prima averlo messo in circolazione, così anche il monopolista della valuta non può riscuotere la valuta senza prima averla spesa. Lo Stato prima spende la valuta e solo dopo la riscuote tramite le tasse. Le tasse, quindi, non servono a finanziare la spesa pubblica, semmai è il settore privato che riesce a pagare le tasse grazie alla valuta creata dalla spesa pubblica. La capacità di spesa dello Stato non è quindi vincolata dalla sua abilità a reperire le entrate fiscali e non è quindi vincolata a dei limiti finanziari, ma solamente a dei vincoli di natura reale. Un'altra cosa importante: ogni unità di valuta creata dalla spesa pubblica in un anno può prendere solamente due direzioni. O viene consumata dal settore privato per adempiere al pagamento delle tasse nell'anno corrente, oppure può essere risparmiata dal settore privato per adempiere al pagamento delle tasse negli anni successivi. Se in un anno il settore privato risparmia più valuta di quella che consuma per far fronte al pagamento delle tasse, allora si troverà in una situazione di risparmio finanziario netto. Dal punto di vista contabile, il risparmio finanziario netto del settore privato corrisponde al deficit del settore pubblico. Il deficit del settore pubblico è la differenza negativa tra le entrate e le uscite dello Stato, ovvero tra le tasse e la spesa pubblica. La somma dei deficit accumulati nel tempo dello Stato è anche chiamato debito pubblico e il debito pubblico, dal punto di vista contabile, corrisponde alla ricchezza finanziaria netta delle famiglie e delle imprese, quindi del settore privato. Quando il deficit dello Stato è troppo basso rispetto al desiderio di risparmio della valuta di imprese e famiglie, allora ci troveremo di fronte al fenomeno della disoccupazione, ovvero vi saranno lavoratori in cerca di lavoro remunerato nella valuta statale senza però che lo riescano a trovare. Infatti, l'imposizione della tassazione crea all'interno del settore privato
un'offerta di lavoro, ma il settore privato non è in grado di comprare interamente tutta l'offerta di lavoro che viene generata. E così solamente l'unico soggetto che non ha limiti finanziari alla propria spesa potrà riuscire a comprare interamente la totalità dell'offerta di lavoro. Questo soggetto è il monopolista della valuta. In altre parole, solamente un maggior deficit dello Stato potrà generare la ricchezza finanziaria netta tale da soddisfare le esigenze di risparmio di famiglie ed imprese, e solamente un maggior deficit dello Stato potrà permettere all'economia di raggiungere la piena occupazione e di raggiungere l'obiettivo che ha indotto lo Stato a costruire un sistema valutario, ovvero l'approvvigionamento di beni e servizi reali.